vaghe stelle dell'orsa. Io non credea tornare ancor per uso a contemplarvi sul paterno giardino scintillanti, né ragionar con voi dalle finestre di questo albergo ove abitai fanciullo e delle gioie mie vidi la fine. Quante immagini un tempo, quante fole creommi nel pensier l'aspetto vostro e delle luci a voi compagne, allora che tacito, seduto in verde zolla, delle sere io solea passar gran parte, mirando il cielo ed ascoltando il canto della rana rimota alla campagna. E la lucciola errava appo le siepi e in sulle aiole, sussurrando al vento i viali odorati e di cipressi, là nella selva. E sotto al patrio tetto sonavan voci alterne, e le tranquille opre dei servi. E che pensieri immensi, che dolci sogni mi ispirò la vista di quel lontano mare, quei monti azzurri che di qua scopro e che varcare un giorno io mi pensava, arcani mondi, arcana felicità, fingendo al viver mio, ignaro del mio fato. E quante volte questa mia vita dolorosa e nuda volentier con la morte avrei cangiato, né mi diceva il cor che l'età verde sarei dannato a consumare in questo natio borgo selvaggio, in fra una gente esotica vil, cui nomi strani e spesso argomento di riso e di trastullo son dottrina e saper, che modia e fugge per invidia, non già che non mi tiene maggior di sé, ma perché tale estima ch'io mi tenga in cor mio, sebben di fuori a persona giammai non ne fosse segno. Qui passo gli anni abbandonato, occulto, senza amor, senza vita, ed aspro a forza tra lo stuol dei malevoli divengo. Qui di pietà mi spoglio e di virtute per la greggia coappresso, e intanto vola il caro tempo giovanil, più caro che la fama e l'allor, più che la pura luce del giorno, e lo spirar ti perdo senza un diletto inutilmente in questo soggiorno disumano, intra gli affanni o dell'arida vita unico fiore. Viene il vento, recando il suon dell'ore, dalla torre del borgo. Era conforto questo suon mi rimembra alle mie notti, quando fanciullo nella buia stanza per assidui terrori io vigilava, sospirando il mattin. Qui non è cosa ch'io vegga o senta onde un'immagine dentro non torni e un dolce rimembrar non sorga dolce per sé, ma con dolor sottentra il pensier del presente un van desio del passato ancor tristo, e il dire io fui quella loggia colà volta agli estremi raggi del dì, queste dipinte mura, quei figurati armenti, e il sol che nasce su romita campagna, agli ozi miei porser mille diletti, allor che al fianco m'era parlando il mio possente errore sempre, ov'io fossi
in queste sale antiche, al chiaror delle nevi, intorno a queste ampie finestre, sibilando il vento, rimbombaro i sollazzi e le festose mie voci, al tempo che l'acerbo, indegno mistero delle cose a noi si mostra pien di dolcezza, indelibata, intera, il garzoncel come inesperto amante, la sua vita ingannevole vagheggia e celeste beltà, fingendo ammira. O speranze, speranze, ameni inganni della mia prima età, sempre parlando ritorno a voi, che per andar di tempo, per variare d'affetti e di pensieri, obliarvi non so. Fantasmi intendo son la gloria e l'onor, diletti e beni, mero desio, non ha la vita un frutto, inutile miseria, e sebben vuoti son gli anni miei, sebben deserto, oscuro, il mio stato mortal poco mi toglie la fortuna, ben veggo. Ahi, ma qual volta a voi ripenso, o mie speranze antiche, e da quel caro immaginar mio primo, indi riguardo il viver mio sì vile e sì dolente, e che la morte è quello che di cotanta speme oggi m'avanza, sento serrarmi il cor, sento che al tutto consolarmi non so del mio destino. E quando pur questa invocata morte sarammi allato e sarà giunto il fine della sventura mia, quando la terra mi fia straniera valle e dal mio sguardo fuggirà l'avvenir di voi, per certo risovverrammi e quell'imago ancora sospirar mi farà, farà mio acerbo l'esser vissuto indarno e la dolcezza del dì fatal tempererà d'affanno. E già nel primo giovanil tumulto di contenti, d'angosce e di desio, morte chiamai più volte e lungamente mi sedetti colà sulla fontana, pensoso di cessar dentro a quell'acque la speme e il dolor mio, poscia per cieco malor condotto della vita in forse piansi la bella giovanezza e il fiore dei miei poveri dì, che si per tempo cadeva e spesso all'ore tarde assiso sul conscio letto dolorosamente alla fioca lucerna poetando lamentai coi silenzi e con la notte il fuggitivo spirito, ed a me stesso in sul languir cantai funereo canto. Chi rimembrarvi può senza sospiri, o primo entrar di giovinezza, o giorni vezzosi, inenarrabili, allor quando al rapito mortal primieramente sorridon le donzelle, a gara intorno ogni cosa sorride, invidia tace, non desta ancora, ovver benigna e quasi inusitata meraviglia, il mondo la destra soccorrevole gli porge, scusa gli errori suoi, festeggia il nuovo suo venir nella vita ed inchinando mostra che per signor l'accolga e chiami. Fugaci giorni, assomigliar d'un lampo, son dileguati, e qual mortale ignaro di sventura esser può, se a lui già scorsa quella vaga stagion, se il suo buon tempo, se giovanezza hai, giovanezza è spenta? Oh, Nerina, e di te forse non odo questi luoghi parlar? Caduta forse dal mio pensier sei tu? Dove sei gita?
che qui sola di te la ricordanza trovo, dolcezza mia. Più non ti vede questa terra natal, quella finestra, ond'eri usata favellarmi ed onde mesto riluce delle stelle il raggio, è deserta. Dove sei? Che più non odo la tua voce sonar, siccome un giorno, quando soleva ogni lontano accento del labbro tuo che a me giungesse il volto scolorarmi. Altro tempo, i giorni tuoi furo, mio dolce amor, passasti ad altri. Il passar per la terra oggi è sortito e l'abitar questi odorati colli, ma rapida passasti e come un sogno fu la tua vita, ivi danzando in fronte la gioia ti splendea, splendea negli occhi quel confidente immaginar, quel lume di gioventù, quando spegnea il fato e giacevi. Ahi, Nerina, in cor mi regna l'antico amor. Se a feste anco talvolta, se a radunanze io muovo, in fra me stesso dico, o Nerina, a radunanze, a feste, tu non ti acconci più, tu più non muovi. Se torna maggio e ramoscelli e suoni van gli amanti recando alle fanciulle, dico, Nerina mia, per te non torna primavera, giammai, non torna amore. Ogni giorno sereno, ogni fiorita piaggia, ch'io miro, ogni goder ch'io sento, dico, Nerina, or più non gode i campi, l'aria, non mira. Ahi, tu passasti, eterno sospiro mio, passasti, e fia compagna d'ogni mio vago immaginar, di tutti i miei teneri sensi, i tristi e cari moti del cuor, la rimembranza acerba.